We are going to school Amore grazie che mi porti in questo centro commerciale, mi servivano molto i vestiti nuovi Mettiteli in culo sti vestiti di merda, ho speso 30 euro di benzina per portarti qua merda vivente Amore mi sa che è chiuso oggi, scusa Porca puttana cagna schifosa, sei fortunata che sono di buon umore oggi, se no ti sparavo un razzo in testa A sto punto andiamo in centro tanto, è qui vicino Vaffanculo sono incazzato a merda per colpa tua, sono entrato in ZTL, ma mi arriva la multa di 3000 euro Non è colpa mia che sei ritardato Stai zitta troglodita di merda ritardata, sarà quella puttana di tua sorella che mi fa i pompini ogni giovedì quando vai a lavorare Dai muoviti bastarda Amore ma mi offri un gelato Non mi interessa, non te l'ho chiesto Scherzo, mi piace il suono della tua voce Potresti ripetere tutto quanto gentilmente Ok non ci sono Come to earth comeыш Come to earth comeys E isnine But appreciate Che short of you Calma Accolino Macolino Oh my god Oh my god Viva i finocchi Come mi hai chiamato? Allora io voglio dire una cosa che sarà populista Che disastro E la musica Tutto l'insieme è un disastro Basta Giuseppe Voi non siete poveri Che disastro Che paese Che stiamo a fare i record? Bisogna, Bisogna Che scanofori numi Se busca a Pablo Escobar Recompensa 2700 millones de pesos Y por cada uno de estos profugos La suma de 100 millones de pesos John Jairo Velasquez Luis Carlos Aguilar Oteniel de Jesús González Y Brance Muñoz Mosquera La musica Carissimi scansapatiche, oggi sono venuta a prendere un paio di bottiglie per fare un party questa sera Ma humili, veramente humili Recito un poema Non può non venire in mente quello che mi diceva sempre il mio papà Diceva devi avere il sole in tasca e devi saperlo donare agli altri con un sorriso Proviamo a farlo, credo che faccio bene a tutti C'è bro, why ain't this a my friend request bro? Pucci, I don't wanna be my friend Finalmente è arrivato il 15 e sti ratti merdosi mi hanno mandato lo stipendio Non vedo l'ora di divertirmi Muoviti merda Cazzo guardi rincoglionita mo facciamo i soldoni e andiamo in vacanza Ludopatico di merda, perderai di nuovo tutto e staremo a casa come sempre Stai zitta Coglione puzzolente metto 10.000 euro sul rosso Signor Finn non è una roulette Non me ne frega un cazzo vecchio ritardato muoviti cosa è uscito Il nero Allora 20.000 euro sul nero È uscito il rosso Porca puttana mi stai prendendo per il culo che cazzo stai scrivendo Sto scrivendo a tua madre scemo castrato Ciao decrepito chi sta giocando ora Juventus Cagliari Allora 50.000 euro sulla vittoria della Juve Congratulazioni ha segnato gatti Veramente Si nella propria porta, ha perso Bastardo di merda ora perdi tu Andiamo fuori dai coglioni ogni volta mi porti sfiga cessa ritardata Basta io ti lascio ludopatico schifoso Non penso proprio I turned the skippity toilet meme into my Tesla's horn Finalmente ho finito di lavorare ho una fame da bestia Vediamo cosa ha cucinato la mia cazzo di moglie Apri lurida bastarda sono a casa Ciao amore Stai zitta cagna puzzosa dove è il mio cibo È tutto sul tavolo amore Stupida troglodita sento la puzza da qua Se fa cagare giuro che ti sborro in faccia Porca puttana ma sei rincoglionita che cazzo è sto obbrobrio È la pizza avaiana fatta con la ricetta di mia nonna Mettitela in culo sta pizza e quella zingara vecchia di tua nonna Pronto glovo merda portami da mangiare schifoso e muoviti bastardo che mi sto rompendo i coglioni Signor Finn un nostro rider è in arrivo Finito allenamento di non glovo glovo Gusta la cena Porca merda ma sei il topo mutante dove cazzo è il mio cibo Ecco qui la sua insalata medio orientale Grazie Prego Sc涼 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 Sì! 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 Un po'. Un po' di bene. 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 Un po' di bene.